Questo è l'itinerario perfetto per il Vietnam se hai tra le 2 e le 3 settimane. Il viaggio parte da Hanoi, tra strade vive, caos, profumi e templi ovunque. Da lì si sale verso nord con uno sleeping bus fino a Sapa, tra natura incontaminata e villaggi autentici. Poi Ninh Binh, il momento in cui si rallenta davvero, circondati da natura e silenzio nel polmone verde del Vietnam. Poi un paio di giorni a Hue, dove ci si può immergere tra rovine storiche nell'antica capitale del paese. E subito dopo Da Nang, la città più moderna del Vietnam, dove mare e montagne si incontrano. Per chiudere poi nella magica Hoi An, tra lanterne colorate e mercatini di cuoio tradizionali. Sul mio profilo trovi reel dedicati a ogni città. Salva questo video per il tuo viaggio in Vietnam.